Ciao a tutti ragazzi, bentornati qua sul mio canale Oggi ragazzi siamo qua tornati in unissimo video di Clash Royale Infatti oggi siamo qua per andare un po' avanti, per fare un video bello lunghi No, oggi vorrei fare 25-30 minuti Like, iscrizione e camparella Ricordo che una volta a settimana ci saranno video di Clash Royale Ed una serie secondo me molto molto figa da portare Allora, io vi dico già, intanto dono qualche carta ragazzi Se no, se facciamo sempre solo partire diventa noioso Cambiamo anche un po' Abbiamo già mille limiti, vabbè, giornalieri Abbiamo 5258 oggettori Ce la dovrei fare a prendere questo Ma non è un gran problema se non lo prendo Anche perché posso prendermi Jolly Vi faccio anche vedere, giusto per un po' la mia collezione 220, 149, 21, 4 su 20 Libro dei libri sia raro, sia leggendare 170, Jolly Elite Ho anche questo mazzo che non è male però Preferisco questo, preferisco che rallunga questo Andiamo subito in leghe ragazzi Andiamo in leghe, via Un gigante royale dal back Vediamo un po' se può funzionare questa idea Oppure è completamente senza senso Allora, lui va di gran cavaliere Io vado i pesci vendolo Ahi, errore, errore clamoroso Non è vero Non è vero Non è vero Anche se purtroppo qualche hit L'ho presa Fermate il principino Non l'hanno fermato Non l'hanno fermato Io più o meno riesco a fermare Dai Poteva andare peggio Perché anche guardate il gigante royale da quella parte Non fermo niente Io Guardate gli danni al gigante royale Dai, più o meno ci siamo pareggiati Ci sta Ci sta Pensavo decisamente peggio L'importante è aver fermato quel gran cavaliere Io vado con una lapide qua Così che il cavaliere possa tornare indietro Peccato solo per i colpi alla lapide Non sugli scheletrini Io proverei una cosa di questo tipo Cosa? Scusatemi Scusatemi Ma la strega mani perché è andata a destra? Ma non doveva andare a sinistra Io l'ho buttato Ho buttato la torre Vabbè per fortuna Quello ha 10 Quindi non fa grossi danni Per fortuna Non stiamo beccando un player fortissimo Ma ho già fatto una serie di giocate Completamente sbagliate Mannaggia Non doveva andare così Guardate che è bella queste moti Contro l'altro Allora io proverei sempre con il gigante rogialda dietro Lui caricherà secondo me sulla parte destra Invece Lui aspetta Invece va sulla destra come pensavo Ok quelli sicuramente vanno Sì solo uno Mamma mia quanti errori Per fortuna metto una lapide qua Che mi salva Un po' Potrebbe un emettere una fireball Ma no dai lasciamo la torre Ci sta ci sta ci sta Potevo tranquillamente mettere il principino a sinistra Questo è stato un errore mio Ci vengono già a fare un'altra Non l'ha fatta Non l'ha fatta Questo è un problema Questo è un problema Scaricuccioli qua Ok Per fortuna la sua valghiera è mezza sprecata Anche perché il gran cavaliere va giù Quindi abbiamo un po' difeso Questo deve andare immediatamente giù Lapide qua Non ottimo Ma va bene lo stesso E la vedo dura Molto dura La vedo veramente dura La vedo durissima ragazzi Metto questo qua La vedo veramente dura Se butti le parti è abbastanza difficile vincerle Mamma no No è persa questa Persa L'ho buttata io Era strafattibile Vabbè Era strafattibile ragazzi Poco da dire Strafattibile Invece l'ho buttata Pure il 19 di life Che rosicata Questa qua non dovevamo perderla Per fortuna non perdiamo scalini Per questo a me piacciono anche le leghe Cosicché Non si possono sempre perdere Coppe Scalini Quello che sono Io andrei in coppe ora Io andrei in coppe Proviamo battaglia E si va al via Per fortuna noi Siamo avanti Nei livelli Allora Domatore Io metto subito i zappini Che Ci possono anche stare Terremoto Completamente sprecata Non l'ho capita questa Non l'ho capita La sua terra Per niente proprio Per niente Ecco Quello invece L'ho capito Prima Ci vengo qua Troppo lontano No Ma che altro errore Stupido Non sono Non sono concentrato No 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 Stiamo posto almeno La centrale Me la riesca ad attivare Manco quella Oh manco la centrale Ora si in teoria Si si Attivata Meno male Unica cosa positiva Unica cosa positiva Di sta giocataccia Mamma mia Subito Abbiamo fatto attivare Subito Ho preso dei danni Fortissimi danni Lui va di cavaliere Io vado No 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 Per fortuna Non l'ho fatto Allora io direi Di andare Fare palla Che ci sta Non ha colpito Meno male Se non era la fine Potrei attivare Io attivo Ok Meno male Mi fa l'attività L'abilità Volevo dire Non so parlare Buone Log che non ho capito Ok Eh lui Lo sapevo Quanto era quotato Veramente Scaricuccioli qua Che ci stanno Unica buona giocata Ok Allora Quello Frecce Sulla pyro Ok Dai Abbiamo più o meno Difeso Il problema è che noi Non abbiamo fatto Alcun danno Anche questa La vedo nera La vedo veramente dura Ragazzi Anche perché lui Difenderà sicuramente Sul pescatore Porca miseria Porca miseria Allora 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 io provo Andare di questo Ora Visto Quello non dovrebbe Fare grossi danni Alla torre Per fortuna Almeno quello Esce un maialino Io vado a caricare Con il gigante Royale È stata una Secondo me Cravolata Però Buona l'abilità Abilità Abilità Per fortuna Mi attiva L'abilità è buona Soltanto per cadere Log Ma lì non fa Alcuna hit Mamma mia Buona il gran cavaliere lì Cioè Dai Il principio lì Volevo dire Questo è bravo Questo di certo Non gioca a boccia Come quello di prima Mamma mia Eh ma ragazzi Allora Questa era persa comunque Perché veramente Sti gran cavaliere Veramente fanno schifo Mad Che sfiga poi qua Dovrei fare proprio La partita della vita Ma proprio quella della vita Mamma mia Poi questo Stracounter poi Questa non la vincevo mai Però ho fatto delle cavolate Mamma mia Dei errori che non sono giustificabili Cioè Mamma Quanti errori Quanti errori Vabbè Io metto questa Boh Ma che cacchio Vabbè L'abbiamo perso Ci sta Bravo Poco da dire Bravo Bravo lui È stato più bravo Ma Era anche Stracounter Questa non la vincevo mai Ma mai Però Ho fatto anche lì Tanti errori Per scattare troppo lontano E Io Vado comunque in coppe Vado comunque in coppe Io Raga Le coppe Non le sto proprio giocando Mi piacciono molto più le leghe Molto di più Anche perché sono meno scriptate Secondo me Io proprio leggo Un principino al fondo Lui va con quello Non so se sia Tra una gran giocata Però Va bene Allora Non ho capito quel miner Perché questi Li fermiamo così Potrei fare Un di questo Però il principino È andato a quel paese Però In compenso Noi usciamo Facciamo uscire due maialini Che Fanno comunque Qualche dannino Anche se Vabbè Non è molto rilevante Buona strega madre Torre però Quei due hit Possono essere determinanti Aia Facciamo una cosa Di questo tipo Peccato solo per le hit Del cerbottaniere La zap inutile Completamente inutile Era molto più utile In questo caso La cosa bella È che lui non hit A torre Sicuramente È anche sprecato la zap E abbiamo Difeso quello Chiaro che Raga Purtroppo io soffro I deck Con pecca Gran cavaliere Perché Qualche errore Io di troppo lo faccio Questo è il problema Principino Sempre al fondo Lui andrà di mind Secondo me Va di veleno Ok La veleno Che ci sta Per far fuori Il principino Me lo fa fuori Allora io Proverò ad andare Con Va con questo Che riesco a difendere Sul maia Sicuramente E anche sul duello Ok Non tira altre robe Perché mi sembra inutile Ok Ora vado Con il gigante royal Secondo me ci sta Lui vediamo Un po' che carte ha Io potrei pure andare Di questo Era da metà Stere gammate Prima Vabbè Però qualche maialino Comunque esce Dai guardiamo il bicchiere Mezzo pieno I maialini escono Veleno inutile Secondo me Veleno abbastanza inutile Esco Quanto bene esce Qualche maialino Buonissimo Il minor lì Gran giocata Del minor lì Allora bisogna stare Molto attenti Lui ho fatto Una gran giocata lì È in vantaggio Non di molto Ma in vantaggio Io non vado Ad abilitare Anzi adesso Adesso sì Mi sono preso Un bel rischio Sono consapevole Del rischio Che mi sono preso Anzi Potevo tranquillamente Non abilitare Questo è Un errore Ok Quello non itta Allora Calma Facciamo un po' di Eh qua Non dovevo fare Mannaggia Questo è un errore Però per fortuna Grossi danni Non ce ne sono Facciamo così Ok Più meno Diciamo a salvare Quanti danni Mi ha fatto Lì Mamma mia Quanti danni Mi ha fatto Di là Non pensavo Così tanti Sto sbagliando Tutto Ma che cazzo Che cazzo Che ho fatto Qua Mamma mia Che disastro Mamma mia Che disastro Vuole le frecce Eh No ma che Io veramente Non ci voglio Credere Niente Andata No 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 Tre partite perse Errori miei Errori Stupidi Non possiamo Continuare così Serve una dritta Serve una svegliata Perché sto facendo Una quantità di errori Disumana Non sono in forma Provo usare un deck Un po' più Secondo me è facile Da usare Proviamo Nel leg Niente Oh Il mio feeling Con le coppie Continua ad essere Bassissimo Mamma mia Mamma mia Quanti errori Una quantità di errori Impressionante Dove essere più concentrato E poi Devo essere più prudente E meno frenetico Aspettiamo ora L'avversario Allora Lui va di questo Ah ma Che brutto principino Messo però Io non metterei Le reclute Però quantomeno Ci arriva un po' Che hit Una Due Furia abbastanza Sprecata Per i miei gusti Allora Io potrei pure Andare sulla destra Ma Me Buona le hit Sulla torre Del drago d'ossa Lui è lo stregone Lui va di pecca Io provo ad andare Di boscaiolo Che è stato Che lascia molto A desiderare Io proverei Proprio le reclute Qua Peccato per il colpo Del pecca Ma Ci stanno Ok Lui per forza Dovrò difendere Le reclute Sia a destra Che a sinistra Infatti lo fa E lo fa bene Però qualche hit C'è stata Dai Più o meno Dai Abbiamo Un pilino Recuperato Allora Quella valchina Sinceramente Non mi piace Io provo ad andare Con un pescivendolo Subito Che ci sta Peccato solo Per lì E non c'è il colpo Meno male Sempre principino Nel fondo Di cosa andrà Di cosa andrà Non ne ho più Poi l'idea Va di barba Ai scelti Non lo so Anche perché Qua va di boscaiolo Ho messo malissimo Buono il principino Solo che colpisce Buona la furia Ok Abbiamo difeso Ce la sancavata Ho messo un boscaiolo Orribile Ma va bene Lo stesso Non abito Forse avrei dovuto farlo Metto direttamente Le reclute Dai ma Trent'anni dopo Sono uscite Trent'anni dopo Ma io non c'ho parole Ma è incredibile L'avrei persa pure questa Non ci credo Raga No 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 vabbè Sono uscite Trent'anni dopo Dai ma questo Non è errore mio Dai La perdevo comunque Però che cazzo Dai L'errore Ma non è un errore Cioè Mamma mia Che rosic Che rosic Per un predict Che ci sta Ma non servirà mai a niente Sto predict Forse un'altra Hit Anche perché Quei due Tirano una hit Ma è durissima Le reclute Che mi salvano un po' la vita Non è vero Un cacchio Non è vero Ma non è vero Un cacchio Mamma mia Certo che C'è anche un po' di sfiga qua C'è anche un Una buona sfiga Buona la furia Però quanto Lui non ha lo stregone In teoria Però avrà una Palineve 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 Muoviti Io lo devo però fermare In qualche modo C'è la hit Eh ma Non ce la faccio con i danni Mi sa Anche perché la palineve Porca miseria Io voglio Io voglio seppellirmi Io Io L'incredibile È incredibile Io è incredibile Incredibile È incredibile Davvero È la torre E secondo me Me ne sarei potuta giocare L'avrei persa Perché ho fatto un errore Però che cacchio Quarta sconfitta di fila No raga Non può andare Non può andare Non può assolutamente andare Voglio punterare ancora Su questo deck Intanto Baule argento Niente Oggi va tutto storto Comunque Va tutto storto Sempre nelle leghe Dai vi prego Una gioia Una piccolissima gioia Visto che c'è stato L'inferno prima Mamma mia Che disastro Che disastro Completo Vuoi di Voglio un'altra carta Guardate Voglio mai utilizzato Nel meta Porca miseria Oh Mai utilizzato Sta carta Nel meta Allora Reclute assolutamente Ma devo Sobre sul principino Ma Ci sta girando Tutto male Comunque Io Avrò fatto Una quantità Di errori E mi prendo Tutte le responsabilità Del caso Ma Ci è girato Guarda lì Che culo Che culo Ma Lasciatemi Non lasciatemi parlare Sennò veramente Sì comunque Le carte si attivano Cent'anni dopo Sembra una palla di neve Probabilmente Sembra una palla di neve Sembra una palla di neve Che non salva niente No ma Lascia pure l'altra bomba Ma che Ma io veramente Non ho parole Disastro Serve un miracolo Poi ovvio Che se becco Tutti i mazzi Counter Non mi aiuta Vado sulla destra Lui dovrà per forza Defendere Ma lui ha le carte C'è il moschettiere Sono 0 hit Mannaggia Che avevo detto Delle hit 0 Buone sono le reclute Che vanno a fermare Il boia C'è quel pecca Che hit Ed è una hit Posso lasciare Draghi d'ossa qua Che vanno un po' A fermare il tutto Poteva andare peggio Sulla sinistra Ma lo scarico completamente Ma boia Veramente Cioè Ma io Robo Allora Avrei dovuto Attivarmi la centrale E' finita Finita Non la recupero più Non la recupero più Finita Sta carta Poi inutile Palla di neve Completamente inutile E' finita Finita Completamente Mamma mia Oh Zero danni Zero niente Io provo a fare Un po' Di star E perché Trecce Che aspetto Erpapa Mamma mia Vabbè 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 Sto raga Io sono Boh Non lo so Credo che stare calmi Su sto gioco Un'impresa Veramente Io Ammiro tutti quelli Che ci riescono Ma Un po' Gli esplode Eppure io sono paziente Nella vita Ma Sul clash royale Non ci riesco Non lo riesco a essere Un altro scheletrone Oh Stiamo beccando Carta inutilizzata Nel meta Mamma mia Sto deck Orribile Devo andare Di abilità Per forza Buona la pitta Ma non ottima Inutile Completamente Io non c'ho parole Iobo No io Infatti Ma Poteva andare Molto peggio Qua sono stato Discretamente fortunato Ma Quanto sprecato Lapide buona Ma Quanto può essere utile Io devo lasciare Secondo me La fireball Al limite Se la tiravo prima Non mi lasciava la bomba Non sapevo se tirarlo O no Che disastro Che disastro Oggi Oggi Zero Una vittoria Niente da fare Niente da fare Devo aspettare Le va di quello Pescatore Molto discutibile Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia E poi deve andare peggio Poi qua Questo è il paradosso Fireball sprecata Secondo me Io ho provato Un attacco a destra Io devo pressarlo No ma C'è Tutte le carte Per counter Io non Lui metterà sicuramente Qualcos'altro Lo sapevo Vabbè Qualche danno c'è Dai Ho fatto bene A non tirar le frecce Vado molto bene Abbiamo un po' recuperato Ma è dura Frecce adesso si Ok Sulla pyro E' molto dura Molto dura Niente Oh Niente da fare Mamma mia Oh che disastro Che disastro Che disastro Lui adesso caricherà Metto i zappini Va da questa parte Ottima la lapide Molto buona L'unica buona giocata Di questa partita Al momento Buoni Scheletrini Allora Fireball non incredibile Fireball per niente Incredibile Vado a questa Parte Eh ma lì è torre No Forse no Dai Non è per fortuna Non mi fa neanche un danno Per fortuna E sono in vantaggio Glamorosamente Non chiedetemi Perché sono in vantaggio Perché se la recupero Faccio un miracolo Di quelli incredibili Lapide Pescatore Pescivendolo Fai il tuo dovere Ok buono il pescivendolo Molto buono il pescivendolo Forse accade Forse accade Non succede ma se succede Allora Allora andiamo così Oddio non facciamo confusione adesso Nonetta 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 Fittoria Fittoria Incredibile Fittoria Strafortunata Perché questa era una sconfitta Annunciata Però Mamma mia Come l'abbiamo vinta Assurdo Nel vero senso la parola Mamma mia Poi abbiamo beticato Un avversario Non particolarmente forte Però Principino Sulla parte di sinistra Ok Molto al limite Ma va bene Abilito Ok Per fortuna Abilità c'è Sicuramente Tronco che ci sta Per devere un po' il tutto Ok Però il principino Mi riesiste Ok Quello lì non mi piace Zero Lo stregone elettrico E' proprio una carta Che odio Vedete Ahia Anche lui gigantone Faccio una roba Di questo tipo Lui viene fermato Buona notizia Quello hitta Sicuramente Devo spostare Questo qua Eh ma lui hitta Comunque Allora Per fortuna Quelli non hittano Perché c'è questo Che mi salva la vita Poteva andare peggio Poteva andare decisamente peggio Ma poteva pure andare meglio Allora Non è impossibile Non è impossibile Allora Io non lo metto dal back Stavolta Lo metto direttamente da qua Vediamo un po' Io potrei pure cambiare lane E fare un qualcosa di Io non la cambio lane Abilito Abilito Ok La verità c'è Eh ma Porca miseria C'è la torre inferno Giucata Completamente inutile Inutile Sprecato Le zier Mi sa che questo Mi costa caro Maia Questa ho paura Che mi costerà caro Per fortuna La valchina Non hitta Io vado No di fireball No perché Eh lo Pure evoluto Pure evoluto Ne ho sbagliato Per il pescivendolo No vabbè Però Incredibile No Un'altra Un'altra Perza Un'altra Perza Un'altra Perza Eh Vabbè Vabbè Quanti errori Quanti errori Tutto È una questione mentale Ragazzi Mentale Mentale Punto e basta Punto e basta Madonna La verità Lascia molto Desiderare Mamma mia Che disastro Lascio Che devo fare Ragazzi Che devo fare Che devo fare Che imbarazzo Che vergogna Che schifo Porca vacca Che schifo Che schifo Mamma mia Che uno schifo Che schifo Che schifo Ragazzi 9 8 Mi fa la torre Mi sembra Bastante chiaro Vabbè Poi il gigante Evolute È distruttivo Alla fine Voglio Registrare Altre partite Dunque Ora Voglio vincere Registro il giorno Dopo questa clip Voglio vincere Voglio vincere Ragazzi Voglio Vincere Il dono della vittoria Cacchio Andiamo nelle levi Leghe 3 Tra l'altro Se mi chiedete Perché hai messo in inglese Il gioco È perché Voglio mettere in inglese È tra l'altro Molto che figo Secondo me Allora Vediamo un po' Cosa possiamo mettere Dal fondo Potremmo mettere Lui non gioca Lui non gioca Little prince dal fondo Little prince dal fondo Little prince dal fondo Vediamo un po' Se lui risponde Giusto per Peccone Difficile Tosta Quando il peccone è dura Abedito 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 Dovrei fermare Dovrei fermare Così Lapide Qua Non me la distruggere Peccone Freccinuti Ok Difesa buona Ma no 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 Voglio andare a vedere Una roba Ma Era andato a sinistra E poi era andato a destra Non so Oh Vabbè Voglio rivedere dopo Oh È stata una mia allucinazione Improbabile Oppure è stato proprio un bug Ma non Non lo so Ho ancora detto Il prince dal fondo Dal back Allora Lui ha ancora di pack Fa le stesse giocate mie Porca miseria Solo che Adesso l'ha messo Prima Allora Non so Se andate abiti Se lo faccio Ho finalmente Una decente abilità Poi devo metterla ancora meglio Ma C'ha contentione La roba è così Solo che lui c'ha Quella valchiria Che mi causa Tanti di quei problemi Devo fare per forza Di questo Ma io non so Se andare Faccio una roba del genere Forse ho fatto Una gran giocata Sapete Non me la distruggere Eh lo sapevo Vabbè Volevo mettere Le frecce Ecco Adesso si Andiamo di questo E ho fatto un errore Fare palla per forza Vediamo un po' Lui Io aspetto Io aspetto Io aspetto Ok Meno male Al limite Vabbè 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 Lui Quindi per due Mi spacca Io devo attaccare Non c'è altro chance Eh ma lui È counterissimo Questo Mamma mia Quanto è counter Mamma mia Quanto cacchio È counter Little prince Frecce senza dubbio Sono delle buone frecce Ok Non faccio niente Non abilito Zappini Ottimi Ci sta Non avere abilità C'è stata una grande cosa Fidatevi di me Ok Allora Io provo ad andare Di Mothel Witch Da dietro Provo ad andare Di Royal Giant Andiamo di Fisherman Del pesci vendolo Che ci sta Ma non troppo Ora abilito Ok Non è stata una Preccia eccezionale Ma va bene Freccia al limite Ma vanno bene Ok fermato Qua Secondo me Ce la giochiamo tantissimo Lui però avanti Purtroppo Veramente Quel Con cosa avevo fatto Già da Allora Mamma mia Che rischio Mamma mia Che rischio Mamma mia Che rischio qua Mamma mia Super rischio Frecce straordinarie Ok Riparto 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 Ascolpi Eh vabbè Mai una gioia Stavolta Mi mettiamo sulla torre Perché anche io Devo fare i danni Avete avete Potevo non farlo Ma ci sta Purtroppo Mi è andato giù Lo sapevo Ci sta Allora Facciamo No io non faccio niente Mamma mia Sempre le stesse giocate Fa questo Eh Quello mi fa malissimo E l'ho perso Oh c'è Serve un Serve un miracolo Mamma mia Mi sta valentando Per forza di questo Schietrini Non ci credo No Ci credo Regà O ha sprecato troppo O ha mollà Non ci credo Regà Questa Non so se la vincevo Ve lo dico già Non so se l'ha vinta Però L'ho meritato Onestamente Penso di averla meritato Un'andata Raga Partita Completamente Senza senso Io faccio una e una seconda Sempre nella Liga 3 La vedo male Bonestamente Se perdo Ci sta Prima l'ho vinta Perché una staccata Oppure Non so se Era troppo pieno Delisir Cioè Non so se era Troppo scarico Scusatemi Però comunque Prima aveva caricato Ok Uh Livello 10 Dai Uno che è a livello 10 Per favore Zappini Ok Ci possono fare Ok C'è male frecce lui Fare palla Un po' Questo lo mettiamo E ci risolve un po' la situazione Ok Quello è un casino Quello è un casino Principino Tro Sempre principini Ok Bella giocata Ok Meno male Quello mi ha un po' salvato Ok Poteva andare peggio Allora Facciamo di questo E ci sta Ok Posizionata male Ma ci sta Ok Oddio Buone maglianine a torre Che comunque Con comunque danni Allora io direi Di Andare Di lapide Di tombstone Non me la distrugge Invece me la distrugge Vabbè Dai Ci sta Dai La lapide è una gran carta Raga Sottovalutatissima Secondo me Molto meglio Di altre strutture Secondo me Infatti La vorrei portare al 12 Allora Lui va di quello Io direi Little prince Non vado di fireball Non abilito Non abilito Perché non lo voglio Spiegare Tra elisir Non mi sembra il caso So che prendi danni Però non Non voglio abilitare Non voglio abilitare Buonissimo Questa giocata È straordinaria Prattoprattutto perché La sua abilità Non ha alcun senso Lampo lui Cosa va Tanto raga Non c'è una gran differenza Lui Eppure a livello 11 Non dovrà avere Troppi problemi E vedi Quando Vuol dire Caricare troppo Ho fatto benissimo Non abilitare Benissimo Guardate quante hit Lì Io vado nel dubbio Di questo Potevo anche non metterla Già finisi Ce la cambiamo benissimo Qua Senza dubbio Facciamo Di questo Ma Questo è un grosso problema Questo è un grossissimo problema Meno male Ha tirato una fireball Senza senso Meno male Ok Sono riuscito In qualche modo A difendere Aia E adesso Quelli come li difendo Facciamoli questo In extremis Ok Ho difeso Sì Winfax E non proprio Perché Debrei Ce li ha causati Ma vorrebbe Insomma Siamo pari Allora io Proverei A fargli questo Non dimmi che c'è altre robe Un'altra Ok Dai Vai Ci sta Ci sta Ci sta Dai Vittoria Non troppo complicata Quanto brava Ce l'ha avuta sul finale Non ho giocato benissimo Ma Un'altra vittoria Possiamo due Per ora Vittorie Dopo Il pessimo inizio Ok Tra poco Cavolo Andiamo Al gradino 8 Non so se è giocata Un'altra Uh 150 gemme Mamma mia 150 gemme E la mestria Va più che bene Ok Andiamo 200 Sono le gemme L'altra partita Poi io Stopperei Io E E Questi video di crash royale A me Piacciono tantissimo Anzi Gioco molto meglio Quando sono in video Che quando Sono Offline O almeno Riesco a gestire meglio Le emozioni Sinceramente Allora Lui va di quello Potevo anche non metterli qua Ho fatto un errore Ma ci sta Raga Anche lui Non è che abbia fatto Una gran giocata A mettere quello lì Però Meglio per noi Alla fine Lui ha fatto una cavolata Errore Ha fatto una cavolata Abissale E Cioè lui ha fatto Una Tagliamo Lui ha fatto una cavolata Importante Io pure Prima Ma Vabbè Il suo errore è stato Più importante Del mio È stato più grave È stato più anche decisivo Se vogliamo Lui va di quello Io Mettere Mother Witch Potevo pure andare Di principino Ma chi se ne frega Ok Quello fuori E spawn al marialino Aia Quello non l'avevo calcolato Veleno inutile Secondo me Veleno inutile Ci sono dei danni Come giusto che sia Vabbè Alla fine Ha fatto una giocata Molto ripetibile Ma non giudiciamo gli altri Giudiciamo noi stessi Royal Giant Vediamo un po' Io vado Di frecce Va bene Vado di frecce Non ha giocato Incredibile Dell'opponent Non l'ho capita Non vado di niente Non fare pallo Peccato solo per il Barbaro Ma Ho fatto una giocata buona Anche per non tirare la Fireball Ma anche questa Io spero di vincerla Non mi sembra fortissimo Sono anche Solo la cimiteria Mi può creare Un paio di problemi Ok Questo Vabbè Mamma Il pescatore Veramente Io senza il pescatore Questo deck Senza il pescatore Non esiste Secondo me Troppo forte E la carta Veramente più forte Di questo deck Insieme alla Lapida Insieme al Giant Gli altri meno Allora Lui c'ha questo Noi andiamo Gli zappini Che ci stanno Vedere Mamma mia Ok Non giudicare gli altri Però Ha una certa Buona Questa Molto buona Siamo counter Siamo parecchio Counter Vero Però anche Per ora Lui avanti Ok Ora andiamo Di Fireball Assolutamente Si Ok dai Ho un miliardo Di maialini Se non faccio la torre Ma che rapide Prego Vabbè Manco io Manco io Così scarso Non scarso Perché comunque ci sta Sbagliare Non è che se uno Sbaglia una partita È scarso Però Uno così Boh Non mi sembra Fortissimo L'opponente Ho incontrato Uno scarso Perché prima Nelle partite Prima che non vi ho fatto vedere Ne ho beccato veramente i forti Qua sono gli importanti Eh mi fa la torre Non me l'aspettavo Oia Non sottovalutiamo la partita Non la sottovalutiamo Non me l'aspettavo minimamente la torre Non so come mai Mi abbia fatto tutti quei danni Non me l'aspettavo Allora Vabbè la lapide però Se la posiziona così Cioè se perdo contro questo Veramente io Devo disinstallare il gioco Faccio Cioè Veramente Mamma mia Cioè con tutto il rispetto Fra lì Ma Io sono scarso Cioè Scarso Non sono Oggettivamente un player forte Però Non mi sembri neanche Un fenomeno Lì Sì concediamo i danni Potevo tranquillamente Usare qualcosa Ma va bene Qua la mother witch Per far spanare Un po' di maialini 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 Ma ragazzi Se non vinco Sono stupido Se non vinco Sono stupido Pochi maialini Mi hanno aspettato Molti di più Ora mi sembra una Farpalla Che va là Non una magica Farpalla Infatti manco Prendo quello Ok Buone Le frecce Ho fatto pochissimi danni Lui Lo registriva Molto bene Molto bene Ha fatto una gran giocata Non è che non è così scontata La mia win Quello non dovrebbe Bittare Ok Mi sono preso Un bel rischio Allora Faccio una roba del genere Non voglio rischiare Assolutamente Ok Però qua i danni Me li hai fatti Ma Sono abbastanza sicuro Di vincerlo Ma non bisogna Sottovoltare Assolutamente Guardate quanti maialini No Non la puoi difendere Fra Ti prego Ok Quello mi ha causato Tanti problemi Buona Mamma mia Sta difendendo bene Sta difendendo molto bene Adesso Però lì ha tirato lit Dai ti prego Buoni maialini Mamma mia Strega madre Di sta partita Potrei sbilanciarmi Non so se ho fatto Una gran cosa Andrà di questo Madonna Ok Allora Modalità gestione Adesso non attacchiamo Manca poco Allora Lui va di quello Io vado di fare palla Così Tutti e due Dai raga Dai Porca miseria Eh Farate lì Ma anche basta Niente Oh Non molla Vabbè dai Su Eh Sincero Mi è un po' stancato Sincero Perché veramente Nella prima parte Hai sbagliato tutto Ora fa il fenomeno Ho tre momenti Fila raga Mamma mia Ma è accaduto in video Tre Tre wind di fia Ma perché ne ho perse Tantissime prima Quindi Uh Jolly 5.000 Jolly Elite Ci sta Io non continuo Nelle leghe Non voglio Ulteriormente Continuare Vado nelle coppe Però voglio cambiare Deca a sto giro Voglio Mettere questo Che è un deck Che non mi dispiace Non mi dispiace Poi non sarà il deck Miglio del mondo Ma questo è un deck Che Non so usare Ma so usare Nel senso È un deck Che mi piace Un deck Che mi piace Devo saperlo utilizzare Allora Bombi tower Ci sta Buoni goblin Insomma ci stanno Ok Quello non attacca mai Perfetto Abbiamo fatto una buona Prima difesa Log che non ho capito Anche perché qua c'è Il cavalier Ok Stavo rischiando di fare Un errore Fare palla Che non ho capito Però lui Insomma Per difendere No No Ok Questo è un gran vantaggio Anche perché io sono avanti Di livello C'è da dire che stiamo beccando Avversari non molto forti C'è da dire questo Non che io sia forte Però Allora Vediamo un po' Lui va del domatore Secondo me Predict Non l'ho azzeccato Ci sta Allora Bombi tower Non mi sembra tanto il caso Ora vado sicuramente di questo Non bellissimo Perché quello colpisce Ma sono due hit Comunque Che non si buttano Non ho capito I schietrini Bombi tower Easy Non dovrebbe cosarmi Troppi problemi Forse sono da terremoto Ma non ce l'ha la terremoto Quindi Andiamo scialli Log così Magari becco il moschettiere No Non lo becco Quindi log inutile Le lascia molto a desiderare Errorino Però dai La devo vincere L'unico problema Che mi può creare Questo è con il moschettiere Con i due mattone Per due Buona litta Ovviamente Andiamo di questo Non meraviglioso Perché quello va a torre Ma Ok Allora Andiamo di Andiamo di questo Ok Ok Non è che ci sia molta istanza Ok Quello non hitta mai Allora Andiamo di questo Ok Qua Bisogna difendere Forse solo il per due Mi può dare qualche problema Ok Non ho molte Desideri Lui sono mai più carico di me Infatti Io non forzo Alcuna giocata Allora Dunno di quello Lui Secondo me ciclerà Allora Lo sapevo Lo sapevo Qua ho fatto un errore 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 Per fortuna Riesco un po' A cavarmela Ok Non tira manco L'hit Poi c'è Da dire che lui è il domatore Che lui è il domatore Al 13 Ma perché io sono Chiaro che Ok Miner Si Miner Si Devo per forza fare l'hit Ok Arriva l'hit Una Due E tre Ok Sono tre hit Che non si buttano Andiamo Cavaliere Ho la veleno Che senz'altro Vado a utilizzare Bello il predict Allora Non vado Di torri Power Di torri Power Di come si chiama Brutte le quelle hit Ho fatto un errore Mi sa Però se magari Faccio una roba Di questo genere Comunque Delle hit Arrivano Lì ci può stare La giocata E l'ho gestito Abbastanza male Però non Non facciamo drammi Non facciamo drammi Ok Ok Lino nitta Fare palla Eh ma sto concedendo Danni inutili Porca miseria No Non va bene Non va assolutamente bene Allora Ora inizia a caricare Ora inizia a caricare Come si deve Eh ma lui È counter Lui in alcuni versi È counter Ok Facciamo fuori Quel moschettiere Niente Sto giocando malissimo No Se la perdo Sono stupid Per fortuna Non perdo Troppe coppe Quella è la mia Allora Vado di questo Mi sa che Dove ciclare La velina Mi sa che Sì lo sta facendo Pure lui Ok Ok Purtroppo quello Limita Problemi Problemi Aia Quello mi fa Tanti Mamma mia Incredibile come Questo lo sta vincendo Io non ci voglio Veramente credere Come butto le partite Allora Eh quello Litta Ho perso Ho perso Dovrei aver perso Dovrei aver perso Allora io provo Una veleno Qua che ci sta Madò Certo che Dovrei pure Fortunato Porca miseria Niente È stato pure bravo Non è così scarso Non è Non ottima Fireball Per forza Se la vinco Faccio un miracolo Comunque Siete un po' tutti D'accordo Ma Errore stupido Mi sa Ok Me la cavo Me la riesco a cavare Ok Andiamo di questo Lui sta ciclando Come un pazzo Dovendek È stra rapido Ok Dai Ti prego Come va Lida No ma lui cicla Tantissimo Quello è il problema Cavaliere Non ci credo Ha fatto una super giocata No Non ci credo Lui ha la fireball Tra poco Quello è il problema Mamma mia Che fortuna Stava facendo Una figura Allora Lui in realtà Non era male L'opponente Non era male Non era fortissimo Diciamo che Io ero counter Ma anche lui Perché quel cannone di Mi ha causato Tanti problemi Nel per due Molti Per fortuna Sono riuscito a vincere Per Perché comunque Ha sempre buttato Fireball sulle torri E quando le butti Sempre comunque Subisci qualcosa E comunque La velena è stata Determinante Quarta Windy Fila Io non so Come sia stato possibile Mamma mia Oggi stiamo volando Ma non Perché stiamo Giocando bene Anzi stiamo sbagliando Tanto Semplicemente Gli altri Non sono fortissimi Io vado sempre Nelle coppe Ora voglio concentrarmi Sulle coppe E in teoria Siamo a 40 minuti Di video Saremo No 40 minuti Magari no No Sì Siamo a 40 minuti Ultimi 20 Ultimi 20 minuti 5 partitelle Ci possono stare 4-5 partitelle Le facciamo Non so quanto Riusciremo a fare Allora Allora Va di quello Tomstown Ossia la lapida Dal fondo Ok Quella Io non tiro niente Per ora Aspetto un attimo Ora le tiro Vabbè Potrò tirare prima Va bene Me l'ha distrutta Non ho capito Quel barile lì Un'altra carta Che comunque È abbastanza frequente Fa una buona giocata Senz'altro Ok Non ho capito benissimo La zap Ora perché Lui ha Speso anche parecchio Anche sul suo deck Allora Faccio una roba del genere Non ho messo Un gran pescatore Però comunque È buono Però comunque Ci sta Mamma mia I zappini Lì ho tirato Delle hit Delle hit Lì ho fatto Una buona giocata Io secondo me Ok Lì mi arriva L'hit sicura Torre Lascio Sono Hit Fastidiose Però onestamente In confronto Quanto ho tirato io Ci sta ragazzi Cioè Allora Ora andiamo a fare Palla Che ci sta Un hit Ok Due Minchia Non me ne ho aspettato Due hit Se per essere onesto Bella giocata sua Bella Bella sua giocata Non abilita assolutamente Se sono qui Viscate Mamma mia Arcelini Mamma mia Gli arcelini Potrei tirare qualcosa La mother witch Ci sta Così Qualche maialino Un maialino Che causano problemi I maialini Ok E sono due hit Senz'altro Ok Buoni Qua ha sbagliato Qua ha sbagliato Fatto una brutta giocata Ma in qualche modo Ma in qualche modo Riuscito a fare Qualcosina Buono Il pescivendolo Ok Allora Lui Mi potrebbe causare Dei problemi Che mi per due Questo lo devo mettere in conto Allora Sicuramente Lì vado di abilità Ok Buona letta Torre Allora Vado Senz'altro Questo Quello è un problema Quello è un grosso problema Oddio mio Aia Lo sta ribaltando Lui è bravo Lui è molto bravo Lui è molto bravo Vuoi andare a fare Pallo Obbligatoria Sono riuscito a difendere Non chiedetemi come Sono player folle Comunque Io Cioè Allora Eh ma Ci vuole un miracolo qua Guarda è dura Questa è un'ottima giocata Del player Avversario No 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 Andata Ci sta Ci sta Bravo Sono più bravo Mi faccio gli applausi Raga Siamo andati oltre Le nostre possibilità Ci sta Ci sta Nelità Pensavo di vincerla Ma è stato bravo Ho lasciato troppe hit Al domatore Quello è stato l'errore È stato più bravo di me Mi incavolo Perché era fattibile Però Una sconfitta ci sta Nulla da dire Ok Potremmo pure Andare nelle coppe Sì magari Potremmo anche fare Un change deck Non lo so Boh Potremmo sì Potremmo rifarlo Un po' rischioso Lo so ma Potremmo rifarlo Dai con questo Comunque abbiamo vinto Due a 6.026 O 6.003 Ma anche vada Ne perdo tre Per questo vado anche Nelle coppe Io non amo le coppe Prefisco di gran lunga Le leghe però Allora Non so cosa buttare Mi trovo in difficoltà Non so cosa buttare 2.6 Sì Speriamo 2.6 A me va Ecco Quello non va Per Errore Errore clamoroso Ecco Ma no Ci sta ragazzi Dai Siamo andati oltre Siamo andati oltre Questo è un errore grave E poi veramente Poi quella carta lì Faccio fatica Comunque A Tenerla Incredibile Davvero Questa Qua Rosico Rosico Eppure tanto Non mi ha fatto la torre Ma siamo lì Mamma mia Per un secondo Veramente Non sopporto L'arco X E lui è pieno Quello che mi fa arrabbiare Quei due Non entrano manco Perché c'è la Tesla Incredibile E vabbè E vabbè Ci serve Non dico un miracolo Ma ci serve Senz'altro Una buona partita Allora Proviamo a fare una roba del genere Potrei pure lanciare la bomba Qua Vediamo un po' Come si mette la situazione No Non lancio Alcuna bomba Anzi si Anzi si Anzi si Anzi si Anzi si Buona bomba Eh ma che culo Dai ma questo C'ha pure culo Mamma Lui andrà di Di cosa Lo so Ok Vabbè Non ci va Di arco X Ora si ovviamente E quello hit No Ok per fortuna La bombi tower Posso aspettare un attimo Prima di tirare Ok Ora si Ok per fortuna È stata abbastanza Inutile Ora vado di questo Non so quanto No vabbè però No Questo è counter Qua non la vincevo comunque Ve lo dico Non la vincevo comunque Perché questo è counter vero Questo è counter Proprio uno Io non sopporto Questi rec Io non li riesco a Lo riesco a tenere L'avrei perso comunque Ci sta Ci sta Ci sta Non mi arrabbio Perché comunque Era extra counter Questo Mamma mia Ci sta ragazzi Ci sta Nulla Nulla da dire Non ho particolare Per tanto partire Però Riesco a terra Nella Non è Stato più bravo È stato più bravo C'è poco da dire Ora saremo Buo a 47 minuti Facciamo altre partite Meno 3 Vabbè Mamma mia Meno male siamo arrivati 6.000 coppia Ma a me piacciono molto Tutti le leghe Andiamo nelle leghe Va Andiamo di questo Dai Partiamo dal fatto Che questo ecco Non si incontra mai Il gigante royale Si incontra poco La strega madre Quasi mai Pesca 3 quasi mai Quindi Siamo contro uno Spero di non rovinare tutto Ve lo dico Se perdiamo Li torniamo nelle coppie Se no Non potremmo vincere sempre Questa è una certezza Allora Io vado di principino Allora Faccio una roba del genere Quello va a torre Lo so Però L'importante è che Ho fatto una buona giocata Eh cacchio Sempre Oh La togliessero sta carta Io la odio Porca miseria Ma tanto non mi ascolteranno mai Mamma La togliessero veramente Oh Io ho il gran Io ho veramente No vabbè però No va No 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 ma perché sono andato Nelle legge Non dovevo Ma poi c'ha un culo Questo Bravo Per carità ma Ma come Cacchio ha fatto A non grabbarlo Veramente Mamma mia Questa è una buona giocata Per me Perché non sono hit Ma Deva farne molte di più di hit Non ne ha fatto niente Cioè non dico niente Però Ci vuole Non dico un miracolo Perché si può recuperare Se si gioca bene Ma La vedo dura La vedo Vedo un 20% Di possibilità di vincere 30 Se vogliamo essere buoni 30 C'ha quel gran cavallo Io il gran cavallo Lo soffro tantissimo Più che altro Perché non sono Uno Che è bravo a giocare Ed essendo uno Non bravo Io Soffro ste carte Ecco Un'altra Cavolata E vabbè E vabbè Ma ci sta ragazzi È quasi impossibile Recuperarla Ora do 0% Mamma mia Potrei andare Sulla destra Ma Non so Cioè quanto Mi Possa Essere utile Questa è una buona Niente No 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 Guardate Mamma mia Farebo sbagliata Ma comunque L'avrei persa Questa l'avrei persa Comunque ci sta Non vado più nelle leghe In questo video Tanto abbiamo fatto Già una grande cosa Già Abbiamo vinto Tante partite Ci sta Ne abbiamo fatto Quanto 4 di fila 5 di fila Se andate oltre Le nostre possibilità Li lascio L'unica cosa Che mi può far sperare È che lui È uno che si sbilancia Quindi L'attacca tanto Sulla centrale Quindi questo può aiutarmi Abilità c'è Perché comunque Io di là Gli faccio La torre Quanto meno Però il problema È che lui Comunque ha attaccato La matte Eh però Ci sei veramente Un miracolo No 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 È abbastanza chiaro Forse Forse Io non dico niente Forse questo attacco Mi ha salvato la vita Forse Eh ma guarda lì Si ha già Si ha già la carta No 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 Impossibile Impossibile L'avrebbe vinta L'avrebbe vinta comunque L'avrebbe vinta comunque Ma a parte che c'è un bug Perché ogni volta Vabbè Quante ne ho perse Di fila Quante che non vinciamo Allora Tre di fila Una Una due Tre Quattro Quattro tre In realtà non ne ho vinte così tante Pensavo di averne vinte di più Ora andiamo di nuovo nelle coppe va Andiamo di nuovo nelle coppe Facciamo ora Saremo a Non lo so 52 minuti Facciamoci altre due o tre partite Dai Non Non fatemi perdere Vi prego ora Allora Andiamo di questa È perfetta Mamma mia Allora Zap Completamente inutile lì Per fortuna Doveva mettere adesso La zap Allora Potrei mettere subito Un gigantone Non so se sia una gran cosa Ma si mettiamolo Dai Rolla giant Lui sarà pieno Quello è il punto Non so cosa metterà Vediamo un po' Gigant Principe nero Ci posso stare Ci posso stare Allora Faccio una roba Di questo genere Ora andiamo così Aia Quello è un problema Eh Lui è un deck Ho messo il pescatore malissimo Ma Gran giocata sua Questo Mamma mia Che genio è questo Bravissimo Mi ha salvato un po' questo Poteva andare peggio in realtà Ma anche molto meglio C'era hit Dello zappino Che è molto molto buona Eh ma è dura È molto dura Ve lo dico Se la vinco La vincerò mai Però Se la vinco Realmente faccio il miracolo qua Doveva mettere la zap qui Ok Allora Facciamo una cosa del genere Ok Così prendo il gigantone Non so cosa metterà Eh Due hit Dovrebbe tirarle Una Due Magari anche la terza Non c'è la terza Non c'è la terza Lo sapete Potrei anche lasciare Ma si lascio Chi se ne frega Questo non è un grosso problema Anche se qualche hit c'è Ma Poca roba Poca roba Sono in vantaggio Sono in vantaggio Ma ora è dura Soprattutto perché Ok Buono il pesci vendolo Ok Io non lo so usare bene Potrei usarlo molto meglio Buona la hit Che Che male non è Allora Non so se tirar le frecce Vi dico la sincera verità Allora Allora Io potrei farmi attivare La torre centrale Andiamo di questo Assolutamente Adesso si si Allora Lì Dobbiamo valutare bene Mamma mia Regà L'ho dovuto fare per forza Se non mi arrivava La hit a torre Eh Non lo so Ve lo dico sinceramente Non lo so Potrei pure Andare di frecce Ma no Non andiamo di frecce Non andiamo di frecce Potevo anche tirare Ma non so Quanto sarebbero stati utili Dove andare di strega madre Lì Ahia Quello è un problema Uh Grande lapide Questa è una gran giocata mia Ho messo la lapide In un punto Perfetto Mamma mia Che fortuna Mamma mia Allora Little prince Vi prego Fatemela vincere Vi supplico Vi supplico Una Due Win Win Si era messa male Si era messa molto male Per fortuna Con un po' anche di Di fortuna L'abbiamo vinta Scusate il gioco di parole Con molta fortuna L'abbiamo vinta 5-3 per ora 5-3 Buon bilancio Era una partita fondamentale Era una partita fondamentale E Sostanzialmente Non ho nulla da dire Non so se andare No Nelle leghe Che pazzia Andare nelle leghe Andiamo ancora nelle coppe Non so se riuscirò a vincere questa Perché la partita di prima Allora Oio Non me l'aspettavo mai Gli sono due hit Per fortuna Mi si attiva la torre centrale Ma lui ha sprecato tanto Lui ha sprecato tanto Quindi Non me do tirare un altro O meno male Poteva andare peggio Decisamente Guardi la giant Lui è scarico però Secondo me Eh Lì serve il pescatore Buoni Comunque i zappini Vuole il pesci Vendolo a destra Comunque ho tirato delle hit Sia a destra che a sinistra Però non Bah Buono il Il principino lì Bah Abito Ora si Oh Questa è stata bella Non bellissima È stata bella Comunque sono due hit Che non si buttano Sono due hit Che non si buttano Allora io vado Di questo per forza Vado in questa Che ci sta Allora Non ne tirare un'altra Ha tirato un'altra Porca miseria Buono però il pescatore Sul Sul minatore Bah Non è impossibile Non è impossibile Dipende un po' tutto Anche come gioca l'opponente Dipende un po' tutto Da come gioca Anche l'opponente Allora Non è Vabbè Ci avevo creduto Ci sta Vabbè Buone le frecce Non so se siamo stati Vabbè In realtà si Volevo mettere la strega madre Ma vabbè Allora Buoni questi Peccato solo che l'altro È andato di là Ma Ci sta Allora Andiamo di questo Che è perfetto Magari un maialino Le so spawnare No Allora Muoviti Eh no no Troppo tardi Troppo tardi Torre Torre La vedo molto difficile Questa Allora Calma un attimo Perché Buona la valchina Buonissimo il pescatore lì È il problema che Eh no Non ce la fa mai abilitare Manca un'altra No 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 Questa è andata Ci sta Pensavo di più Era paradossalmente Più facile vincere questa Che l'altra Per come si era messa Però Vabbè Allora Per fortuna lui Qua non ha fatto Una gran giocata Però Qua che lui Guardala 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 Ah no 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 Impossibile Perché Se faccio comunque Uh Sono stato fortunato lì Ma Dove avere una gran fortuna Veramente una gran fortuna E in questo evento Non so quanto possa Averne Buone le hit Lì faccio la torre Che non mi Fa schifo Ma lui è chiaramente Avvantaggiato Anche sulla sinistra Non ne ha tirate Non so come sia stato Possibile Mamma mia Un po' di maialini Se la vinco Faccio un miracolo Comunque O sarò ripetitivo Però Se la vinco Faccio seriamente Stavolta un miracolo Questi Questi Che ci stanno Oddio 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 Regà Sono in vantaggio Io non so come Calma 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 Oh Sono in vantaggio Di tanto adesso No regà Incredibile No se vinco qui No E win Dai come fai Non a difendere una roba del genere Pazzesco Pazzesco Come la rimiantare Assurdo Lui si è suicidato Ma Regà Mamma mia Non me lo aspettavo mai Di vincere questo Tutto Hai perso Hai sbagliato Attaccare sulla centrale E Questo è un errore Che in tanti fanno Detto questo Raga Non Andiamo a giocare di nuovo Se no qua perdiamo Dai Iscrizione campanella Uscito fuori un bel video Ciao ragazzi Ciao ragazzi